Ma chi se ne frega del Perugia, con tutto il rispetto, eh? C'ho l'Inter che mi soffre a San Siro, c'è anche il vento di Ronaldo, passa sta linea, passa! Gennaro Scognaviglio! Shhh! Gennaro Scognaviglio! Presente! Sei libero, devi uscire! Libero? Adesso! Ma che te ne porto poi a te sta partita? Che te ne frega a te, perché ci dà salernità? Ricevuto e forza l'Inter! Ma vada lì già! Sì, è il Bobo Pieri! Che sei raziale! Bravo! Ma dottore! Oh, che palle pure lei! Ma non mi potevano da storpaola! E stia buono, sorella, non lo vede che c'è una pulizione di sinistra? Guardi che esce! Ma che esce! Entra! All'incrocio dei pali, un ricamino! Il bambino esce! Che si è incastrata la mozzarella! Se vedono pure i piselli, se vedono! Non ti sforzare, Raffa, non ti sforzare! Parla lento, parla piano, fai come Zeman, non capisci anche a cazzo! Guardaci tua! Ma che esce, la zia? Che non si sente? Cioè, non ne vederà, non ne riceverà, no! O il suo sorvenista con questo cazzo che io do la mano! Auccelli di roba, si segnate sto rigore! Fa finta che i nagrafi che ci hanno segnato a matita! Ma roba! Ad Adalando! Sazzo bo! Danneggiamento! Si può dire che forse, in avvertitamente, mi sono appoggiato al cruscotto, al parabris, del pulmonomonomo! Ah, e lei si appoggia al parabris con una spranga di ferro? Silvio, non ti preoccupare! Fantastica, la roba possa vincere contro il pomila! Tanto il pallone, rotondo! Si, ma anche i coglioni, rotondi sono, come a te! Te lo giuro, niente calcio! Apro ieri! Oggi Ronaldo all'Olimpico ve ne fa tre! Ha messo da merda! Pensa per te che stasera a Milano zaccano rivempare come codolitti! Zebrino, ho deciso di farti salire del grado. Io ti ho coltivato, ti ho tirato su, ti ho fatto dove andare quello che sei. Cioè poco, ma comunque sei frutto del mio sudore, della mia fronte. Maleducato! Auanà! Quattro ore da casella a casello. Sta macchina è una spada. Senti un po' si pusso. Eh, che c'è, tocca parlare mia niente stretto. Fa un po' sentire come lo parli. Aua, pirra, faccia il tuo caffè. Comunque ce lo sai che ti dico? Si vanno la guerra. L'avrebbero! Terribili! Oh, ma sai chi è il mio prodotto buofisico? Pamela Anderson! E allora fatti un esaminuto in coscienza, guardati allo specchio, fate vedere un medico, fate vedere un meccanico, fate l'esame delle urine, fa un po' con cazzo che tu parla, ma basta che te lo vedo mezzo. Aia, mortacci sua, che infrosciata, oh! Cepa, lì dico, ma come cazzo! Hai fatto un buon viaggio? Eh certo, guidavo io. Papà! Tesoro, ma che cazzo devo fa? Volti! Che vuol dire volti? Che minchia vuol dire? Ah, ma che minchia vuol dire volti? Ma manco tu lo sai! Ma che potenza di ignorantezza c'avete dentro? Ma quale policlinico? Stadio Olimpico, Tribuna, Montemario. Certo che se fosse questo cazzo da capannone, mi parerebbe di stare a Tricoglia. Ma chiedi a dire, ma Tricoglia è morto meglio. Ma ammazza che è flesciata, oh! Ma quale cazzo del bottone hai spinto? Io sono onesto. Allora, quale gambe le fa male? Che stancao. Ma questa no è, e l'altra? Ah, scusa, io sono ambitesso. Quando mi fa male una gambe, mi fa male pure l'altra, ah! Ambedi che c***o, oh! Io l'hai incastrata come un diamante! Ma gli sai i bulgari! Ehi, e chi non è stato nero a coro? Oh! Devi dati rosso nero!